Salve a tutti! Con questa rubrica cercheremo di scoprire e riscoprire alcuni degli interpreti della canzone napoletana del Novecento. Un'operazione difficile visti i tempi, ma ci proviamo. Se dico Apiz, Guaglione, Lazzarella, Scapricciatiello, si parla di Aurelio Fierro. Sesto di 11 figli, Aurelio Fierro nasce a Montella, nella Velinese, il 13 settembre del 1923. È iscritto alla facoltà di ingegneria dell'Università degli Studi di Napoli, quando nel 1951 vince tra 600 partecipanti il concorso per Voci Nuove, indetto dalla casa editrice Curci e dalla casa discografica Durium, con la quale firma il suo primo contratto. Segue con attenzione gli studi di canto con il maestro Mino Campanino. Con la canzone Rose, Poveri Rose, nel 1953 vince il primo posto al Festival musicale di Castellammare di Stabia, nato per sostituire il Festival di Napoli, che ha cadenza biennale. La svolta nella sua carriera arriva nel 1954, quando interpreta Scapricciatiello alla Piedigrotta Bideri. Definito subito Mister Scapricciatiello, l'anno successivo intraprende una lunghissima tournée negli Stati Uniti e in Canada. Grazie a questa canzone, nel 1957 vince Volti e Voci della Fortuna, abbinata alla trasmissione Rai Lotteria di Capodanno, in seguito conosciuta come Canzonissima. Nel 1956 sposa Marisa Matone, che gli farà da manager per tutta la vita e gli darà 2 figli, Fabrizio e Flavio, che seguiranno le orme artistiche del padre. Ha partecipato al Festival di Napoli dal 1956 al 1969, vincendo 5 volte il primo posto, 6 volte il secondo e 2 volte il terzo. Nel 1956 vince il primo premio con Guaglione di Nisa e Giuseppe Fanciulli, cantata con Grazia Gresi, canzone conosciuta in tutto il mondo. Nel 1957 vince il secondo premio al Festival di Napoli con la canzone Lazzarella di Riccardo Pazzaglia e Domenico Modugno. La canzone ispirerà un film omonimo lo stesso anno. Nel 1958 vince il primo premio con la canzone Vurria di Antonio Pugliese e Furio Rendine, cantata con Nunzio Gallo. Nel 1960 vince il secondo premio con la canzone Uè Uè che femmina di Nisa e Ugo Calise, cantata con Marino Marini. Nel 1961 ha ancora un primo premio con la canzone Tu sia malincunia. Questa volta è anche autore del testo, musicato da Furio Rendine. Nel 1962 vince il secondo premio ex aequo con 2 canzoni, Pulcinella Twist, cantata con Gloria Christian, e Serenata Malandrina, cantata con Giacomo Rondinella. Nel 1965 vince il primo premio, secondo il Corriere di Napoli e TV Sorrisi e Canzoni, con la canzone Serenata all'acqua e mare, cantata con Tonia Starita. Nel 1966 ancora un secondo premio, con la famosa canzone A Pizza, cantata con Giorgio Gaber. Nel 1967 ottiene il terzo premio con la canzone Pulcinello Core Napoli, cantata con Maria Paris. Nel 1969 ancora un primo premio, con la canzone Preghiera na mamma, cantata con Mirna Doris. Oltre al Festival di Napoli, partecipa anche al Festival della canzone italiana a Sanremo, debuttando nel 1958 con la canzone Timida Serenata. Seguiranno le partecipazioni nel 1959, 61, 62, 63 e nel 1964. Nel 1957 porta al debutto A Sonnambula, canzone di Gigi Pisano ed Edoardo Alfieri, per l'edizione La Canzonetta. L'anno successivo la canzone sarà fonte di ispirazione per il film Carmelena Bambola. Durante la carriera ha effettuato trionfali tournée in America del Nord, Canada, Australia e Francia, dove si esibisce alle Olimpiadi Parigi con la canzone Bambino, Guaglione in versione francese. Tra le tante tournée porterà la canzone napoletana anche in Giappone ed altri paesi. Ha inciso un'enorme discografia con la Durium e nel 1962 fonda la casa discografica King Universal,
contribuendo all'affermazione di Peppino Gagliardi, Umberto Bindi, Gloria Christian, Mario Merola, Mirna Doris, Tony Astarita e Vittorio Marsiglia. Nel 1970 è stato eletto consigliere comunale di Napoli e si è candidato alla Camera dei Deputati nella lista della Democrazia Cristiana. Nel 1986 apre il ristorante A Canzoncella in via Santa Maria la Nova e nel 1996 una pizzeria in via Cilea. Nella sua carriera ha partecipato a molti film e l'ultimo, nel 1996, L'una e l'altra di Maurizio Nichetti, è candidato al Golden Globe. Aurelio Fierro muore a Napoli colpito da ictus l'11 marzo del 2005. Ci sarebbe tanto da aggiungere, ma il tempo a disposizione è finito. Fortuna che c'è internet! Vi invito a cercare le canzoni su YouTube. Vi invito a cercare nelle enciclopedie che parlano della canzone napoletana e dei suoi interpreti. Oggi la dinastia artistica dei Fierro è portata avanti dai figli Fabrizio e Flavio e dal nipote Aurelio, capeggiati dalla saggezza artistica della grande discografica Marisa Fierro, moglie del signor Aurelio. Aurelio Fierro è stato anche autore di 4 libri: Grammatica della lingua napoletana, Antica cucina napoletana, Storia della canzone napoletana, Storie e leggende napoletane. Inoltre, ad Aurelio Fierro è stata intitolata una strada a Napoli nel 2016. Per chi volesse vedere questa puntata ed altre, può farlo visitando i social. E con questo ci salutiamo dando spazio alla voce. E ricordate, la memoria ci salverà dall'omologazione. Penso. Grazie per la visione e alla prossima. Stateva buona! Che bella innamorata m'aggio trovata, si chiama Consiglia, e a sorte m'ha consigliato e mi fidanzare. E i genitori già m'hanno accettato e stanno entusiasmati, perché sto matrimonio che s'ha da fare. Io voglio bene a mamma e voglio bene a figlia, a mamma perché è mamma e a figlia perché è bella ma già sposata. Io voglio bene o padre e voglio bene a zia, o padre perché è papà e a zia perché caccia i soldi papà sposare. Io voglio bene a tutta la famiglia, consiglia, consiglia, perché io voglio bene a te. È tutta simpatia, consiglia mia, mi guarda incantato e dice tu sei lo sposo che fa per me. Noi siamo 3 fratelli affortunati, uno più bellenato, ma io sono il più bellissimo di tutte e 3. Io voglio bene a mamma e voglio bene a figlia, a mamma perché è mamma e a figlia perché è bella ma già sposata. Io voglio bene o padre e voglio bene a nonna, o padre perché è papà e a nonna perché ha promesso l'eredità. Io voglio bene a tutta la famiglia, consiglia, consiglia, perché io voglio bene a te. Io voglio bene o padre e voglio bene a nonna, o padre perché è papà
e a nonna perché ha promesso l'eredità. Io voglio bene a tutta la famiglia, consiglia, consiglia, perché io voglio bene a te, io voglio bene a te.